Incondizionatamente. Una one shot di zero e lode. Incontrarlo per caso in mezzo alla folla e non vederlo più. Ritrovarlo. Perderlo ancora e rincorrerlo, senza riuscire a smettere di amarlo. Ti ho sentito ridere in mezzo alla folla. Potrebbe sembrare una frase banale, ma è così. Lo ricordo benissimo. È stampato nella mia memoria come in una fotografia. Era un sabato pomeriggio di 10 anni fa. Era estate, agosto. Faceva un caldo infernale. Io ero insieme alla mia comitiva di sempre. 8 persone, ragazze e ragazzi dalla relazione ambigua. D'altro canto, avevamo 14 anni. Eravamo in piena tempesta ormonale. Come si faceva a tenere le mani a posto? E quel pomeriggio, in quel centro commerciale dove ci eravamo rifugiati alla disperata ricerca di un po' di fresco, da qualche parte c'eri anche tu. Non chiedermi com'è rivestito, perché non ne ho memoria. Quello che rimane di te, quel giorno, è il suono della tua risata. È scoppiata all'improvviso ed ha sovrastato il brusio tutto intorno. Ha interrotto a metà una mia frase. Non sono più riuscito a ricordare neanche cosa stessi dicendo alla fine. E ha attirato la mia attenzione. Come un pazzo mi sono girato a cercarti, ma non sapevo chi eri, non sapevo dove posare lo sguardo. Ma la tua risata era ipnotica, sembrava chiamarmi. Finalmente ti ho visto. Eri dalla parte opposta a dove mi trovavo, davanti alla gelateria. Perché cosa stavi ridendo? Non te l'ho mai chiesto, nonostante bruciassi dalla voglia di saperlo. La tua amica doveva appena averti rimproverato, forse per il suono un po' troppo acuto. Perché ti tenevi una mano davanti alla bocca ed eri lievemente arrossito. Hai guardato verso di me che ti fissavo, come se ti sentissi i miei occhi addosso e sei arrossito ancora di più, facendomi un sorriso storto a mo' di accusa. Io ancora non lo sapevo, ma è stato in quell'istante preciso che mi sono innamorato di te. Ti ho dato le spalle. Non riesco a ricordare se prima ti ho sorriso a mia volta o se ero troppo imbarazzato per farlo. Credevo che fosse un episodio senza importanza. Ma ci ho pensato spesso, dopo. Una risata così potente che sovrasta il casino di un centro commerciale in agosto è sinceramente qualcosa che ti rimane impresso. Non ti ho più rivisto, il che è strano. Perché non viviamo certo in una metropoli e i posti di ritrovo sono pochi. Però sai, avevo 14 anni e proprio alla fine di quell'estate ho fatto sesso con una ragazza per la prima volta. Quindi scusami, ma i miei pensieri sono finiti inesorabilmente altrove, dopo un po'. È arrivato l'autunno. La scuola, i miei genitori hanno divorziato e la mia prima storia importante è finita. Perché lei diceva di non sentirsi all'altezza di starmi accanto. Sono successe un po' di cose, eh? Io non riuscivo nemmeno a sentirmi depresso. Mia sorella piangeva tutto il giorno, ma io non ce la facevo. Ok, soffrivo del fatto che papà avesse lasciato mamma, ma cosa potevo farci? Ero un ragazzino. E poi avevo promesso che a Natale saremmo stati tutti insieme per aprire i regali. La verità è che ha mentito. Si era trovata un'altra e ha passato il Natale con lei. Fine della storia. Io non la volevo nemmeno conoscere. Figuriamoci se ci volevo passare il Natale insieme. Così sono uscito di casa, in preda alla rabbia. Ho litigato con mamma, le ho urlato contro, le ho detto che la odiavo, ma non era vero. Mi sono persino sentito in colpa, dopo. Sono andato in centro a guardare il grande albero nella piazza principale. Ne avevano parlato tanto che mi avevano incuriosito. Ma ci deve essere qualcosa che non va in me. Perché appena l'ho visto, ho pensato solo che fosse orrendo. È stato mentre lo fissavo con disgusto che ti ho sentito di nuovo. Non ridevi stavolta, hai parlato. Hai detto ad alta voce che quell'albero ti faceva schifo. E credo che ci volesse un grande coraggio per farlo, visto che era pieno di gente. Mi sono voltato di scatto verso di te, sapendo che eri tu. Non chiedermi come facessi a saperlo, non ne avevamo mai parlato, ma qualcosa dentro me mi diceva che eri tu. E infatti, i nostri occhi si sono incontrati per la seconda volta. E di nuovo. Tu ti sei messo una mano davanti alla bocca e sei arrossito. Io mi sono avvicinato a te
e finalmente ho attaccato bottone. Ti ho detto che l'albero faceva schifo anche a me e tu hai riso di nuovo, come l'estate prima. Volevo dirtelo, credimi, che la tua risata mi piaceva, ma mi sentivo troppo idiota a farlo. Abbiamo parlato di tutto e di niente. Non mi hai nemmeno detto il tuo nome e dopo un po' te ne sei andato, dicendo che ti stavano aspettando. Ma chi ti aspettava poi? Non l'ho mai scoperto. La terza volta che ti ho visto, ho scoperto che sei più grande di me. Io ero in terza superiore e ti ho incontrato nei corridoi della scuola, fuori dalla segreteria. Non potevo immaginare che frequentassi la mia stessa scuola. Non ti avevo mai visto in giro. Mi sono appiattito contro la parete e ho rigliato. Sì, lo so che non si fa, ma l'ho fatto comunque, perdonami. Ho sentito che chiedevi informazioni riguardo alla tesina, e allora ho capito che eri in quinta. 2 anni di differenza non sono poi tanti, no? Sono tornato da quelle parti ogni giorno, da allora, ma non ti ho più visto. Mi spieghi dove te ne stavi rintanato? Ho convinto una mia compagna di classe ad accompagnarmi a scuola il giorno degli esami di maturità. Se mi chiedessi come ho fatto non saprei risponderti. Certo, io le piacevo, quindi non è stato difficile. Ma non mi viene proprio in mente la scusa che ho usato per persuaderla. Lo so che è sbagliato usare le persone in questo modo, ma mia discolpa lasciami dire che volevo tanto, ma tanto vederti. La tua voce mi piaceva così tanto che l'idea di ascoltarti mentre facevi un intero discorso mi faceva sentire quasi eccitato. Forse è una cosa un po' malata, ma è così. Non posso farci niente. Comunque, sei stato bravissimo. Ora non ricordo che voto tu abbia preso alla fine, ma in fondo in cui hai esposto la tua tesina è stato magistrale. Mi ha fatto venire voglia di studiare ed io ero uno di quelli che andava a scuola ogni mattina solo per scaldare il bagno e pomiciare con le mie compagne del bagno. Dove sei andato a finire una volta diplomato? Non ho più avuto tue notizie fino al mio diploma, quando stavo per morire di infarto, perché ti ho visto seduto là, in prima fila, con un sorriso smagliante stampato in faccia. Tu non guardavi la mia direzione ed io non ho avuto il coraggio di venirti a parlare, ma speravo che fossi lì per me, ovviamente. Era una vana illusione. Eri venuto ad assistere all'esame di tuo fratello. L'ho visto che veniva a chiederti un ultimo consiglio prima di andarsi a sedere al suo posto. Mi sono sentito così male che ci ho visto rosso e per un altro mi è girata la testa. Non so come mai, ma tu te ne sei accorto. Perché quando mi sono appoggiato al muro per non cadere sul pavimento, tu sei corso verso di me e mi hai chiesto, con la tua bellissima voce, se era tutto ok. Avrei voluto urlare. Avrei voluto dirti che non andava bene per niente, che mi avevi tradito, che siccome io ero venuto specificamente per assistere al tuo esame 2 anni prima, tu dovevi fare lo stesso con me. Ma come potevo? Ripensandoci a mente lucida, era un pensiero piuttosto idiota, persino per me. Ho fatto un mezzo sorriso e ho annuito, e tu mi hai aiutato a raggiungere il mio posto e, se non altro, da quel momento in poi mi hai guardato. Hai anche battuto le mani, ti ho visto. Dopo il mio esame, e hai aspettato fino all'uscita dei risultati, e prima di andare via, ti sei anche congratulato con me per il mio voto, che, diciamocelo, non era poi così buono. Comunque, in quel momento non ci pensavo proprio a quel numero. Mi sentivo così angosciato all'idea di vederti sparire di nuovo che ti ho fermato, afferrandoti per il polso. Tu mi hai guardato male e io ho temuto di aver esagerato. Ma nella disperazione in quel momento, persino ho osato chiederti di uscire. Voglio ricambiare per l'aiuto che mi hai dato. Lascia che ti offra un caffè, ho detto. Tu hai ridacchiato, ma non mi importa se ridevi di me, perché hai detto sì. E così abbiamo iniziato ad uscire insieme, o meglio, a frequentarci. Io avevo una ragazza all'epoca, ora che ci penso. Ma non potrei affermarlo con certezza, perché cambiavo partner di frequente. Ricordo che quando te ne ho parlato, tu hai riso di gusto. Hai persino fatto una battuta sul fatto che fossi giovane e in salute e mi hai lasciato senza parole. Sei arrossito e mi hai chiesto scusa per essere stato volgare, ma io non ti trovavo affatto volgare. Avevo il tuo numero, ma non ci sentivamo spesso. Aspettavo sempre che fossi tu a mandare il primo messaggio e tu lo sapevi, ma me lo mandavi comunque. Uscivamo sempre nel pomeriggio e prendevamo un caffè, oppure andavamo al cinema. Non ti ho mai invitato a uscire la sera, perché mi piaceva guardarti alla luce del sole.
C'era qualcosa nel modo in cui i raggi si riflettevano sui tuoi capelli che mi affascinava. Te l'avrei detto, giuro, che più di una volta sono stato sul punto di farlo, ma era davvero troppo ridicolo, quindi me lo sono tenuto per me. Ho imparato a conoscerti sul serio, i tuoi cibi preferiti, la musica che ascoltavi, i film che ti interessavano. Abbiamo anche discusso più volte sul nostro tipo di ragazzo ideale e il fatto che casualmente il mio culmine di perfezione fosse così simile a te mi interiorizzava davvero. Noi due eravamo talmente compatibili che, se fossi stata una donna, avrei potuto dire che fosse mia anima gemella. Questi pensieri erano inquietanti e facevo del mio meglio per negarli, arrivando addirittura al punto di evitarti. Pensa un po', dopo tutto quello che avevo fatto per avvicinarti, adesso cercavo di prendere le distanze da te, perché provare un sentimento per te mi faceva troppa paura. Ed è allora che sei sparito di nuovo, per 4 anni. Non ero il tipo da università, quindi mi sono subito dato da fare per cercare un lavoro, e me lo devi riconoscere, sono stato davvero bravo a trovarne uno quasi subito, come Batman. Mi piace stare in mezzo alla gente e gli ubriaconi del venerdì sera, sono stato il primo passatempo preferito per molto tempo. Ed è stato proprio dietro al bancone che, a 22 anni, ti ho rivisto. Bevevi da solo come un disperato ed eri così fuori di testa che non mi avevi visto. Ti ho fissato per tutta la durata del mio turno, ma ti guardavi altrove o forse non guardavi da nessuna parte. A che cosa stavi pensando? Che cosa ti era successo? È un'altra di quelle cose che avrei tanto voluto sapere, ma non ti ho mai chiesto. Alla fine mi sono tolto il grembiule e sono seduto accanto a te. Ti ho scosso un po' e tu mi hai guardato in faccia. Non mi hai riconosciuto subito, l'ho capito. Ma non appena ho visto la luce della consapevolezza accendersi nei tuoi occhi, mi sono sentito davvero felice. Abbiamo parlato un po' e sentire di nuovo la tua voce mi ha agitato parecchio. Non me la ricordavo così. Poi ci ho pensato. In fin dei conti eravamo adulti adesso. Ora che ti guardavo bene, eri davvero un uomo, in tutto e per tutto. I lineamenti squadrati, gli occhi profondi, le mani grandi. Portavi i capelli tagliati alla moda, i vestiti di marca. Ma che lavoro fai? Ti ho chiesto insinuando qualcosa. E tu hai riso. Quanto ho aspettato quella risata! E mi hai risposto che era tutto a roba presa all'outlet col 70% di sconto. E allora ho riso anch'io. Abbiamo ricominciato a vederci, ed è stato meglio di prima. Perché finalmente potevamo parlare davvero. Tu avevi dei casini al lavoro, il tuo capo ti sfruttava e i tuoi colleghi erano tutti gli stronzi. Lavoravi part time come segretario mentre studiavi all'università per diventare avvocato. Ti ammiravo davvero. Ti ho chiesto se avevi una donna e il tuo viso si è fatto scuro. Mi hai risposto che eri sfortunato con le donne e che per il momento ti eri preso una pausa dalle relazioni. Mi sentii stupidamente felice e decisi di approfittare della situazione per avvicinarmi sempre di più a te. Ci vedevamo quasi tutte le sere e mi sembrava di essere tornato indietro nel tempo, a quando eravamo ragazzini e ci andavamo a prendere un caffè, il pomeriggio alle 5. Ricordo di aver pensato che sì, mi piaceva guardarti alla luce del sole, ma anche nella penombra non era niente male. Ti avevo detto di essere single, quindi per minimizzare la bugia mollai la mia ragazza con una scusa idiota e lei mi schiaffeggiò. Ma sinceramente la sua relazione mi lasciò del tutto indifferente. L'unica cosa che mi interessava era annullare la distanza tra di noi e mi stavo impegnando seriamente nel farlo. Sono trascorsi così 2 anni, durante i quali siamo stati sempre insieme. Venivi al bar quando finivi all'università e più di una volta ti sei fermato a dormire da me per farti aiutare a ripassare per un esame. Ho presenziato a tutti i tuoi esami e ogni volta, dopo, siamo andati a bere insieme. Anche se ti bocciavano. Anzi, in quel caso ancora di più, per farti riprendere dalla delusione. Hai avuto delle storie, certo, come ce le ho avute anch'io, ma lo sapevamo entrambi che non c'era niente di speciale. È stato lo scorso agosto che sono dovuto venire a patti con i miei sentimenti per te. Era sera, ed eravamo in spiaggia, seduti sul bagnasciuga, con i piedi a mollo nell'acqua fresca e una birra in mano. Tu ridevi come al solito ed io stavo giusto godendomi il suono. Quando l'atmosfera si è appesantita di colpo e mi è passata un'occhiata per capire che stavi cercando le parole giuste, per dirmi qualcosa. Ti ho messo una mano sulla spalla e ti ho ordinato di sputare il rospo e tu sei arrossito. Erano anni che non ti vedevo arrossire e in qualche modo la cosa mi ha destabilizzato. Tu hai appreso il mio discorso alla lontana.
ma gira e rigira sei arrivato a dirmi che avevi una donna. Io ho scrollato le spalle. Dov'è la novità? Ti ho chiesto, ma tu mi hai risposto che quella volta era diverso. Ho sentito un brivido corrermi lungo la schiena, perché iniziavo a capire che tu volessi andare a parlare. Mi sono innervosito. Lo so che non avevo il diritto di farlo, ma la rabbia ha iniziato a scorrermi per tutto il corpo e non sono riuscito a controllarmi. In realtà avevo anche paura, perché l'espressione che avevo visto brillare nei tuoi occhi mi era del tutto nuova e dentro di me capivo perfettamente che non mi avresti mai guardato in quel modo. Si può dire che mi sentissi anche geloso, tra le altre cose. Ti ho dato la schiena per nascondermi il volto e impedirti di vedere il miscuglio di emozioni che mi stavano frantumando da dentro, e sono stato brusco. Ti ho detto che non lo volevo sapere e tu te la sei presa. Mi hai costretto a girarmi e mi hai chiesto quale fosse il problema. Ed io ti avrei anche risposto, ma cosa potevo dirti? Ma tu hai voluto insistere, non mi ricordo come, abbiamo finito per fare a pugni. Non sapevo che fossi bravo anche a combattere, ma me ne sono accorto presto. Non ci sei andato leggero con me. Ma neanche io mi sono trattenuto e alla fine, quando è arrivata la polizia, eravamo ridotti entrambi abbastanza male. Ci hanno portato in centrale. Ma poi ci hanno spedito a casa con un calcio nel sedere, come se fossimo ragazzini. Fuori dalla stazione di polizia ci siamo fissati in Cagnesco e tu mi hai detto che avevo la faccia ridotta così male che facevo ridere. Ma tu non stavi ridendo. Ed io, nonostante tutto, ho pensato che fosse un peccato. Siamo andati a casa mia e ti ho dato dei cerotti da metterti in faccia e ti ho detto di andarti a lavare. Quando sei uscito dal bagno ti ho proposto di bere qualcosa per fare pace e tu hai accettato con un sorriso. Ti sei ubriacato come poche volte in vita tua e nel tuo delirio mi hai parlato di quella ragazza. Mi hai detto che l'amavi, che avresti voluto sposarla. Mi hai fatto incazzare. Non potevo fare a meno di prenderlo come un tradimento, anche se neanche per un istante tu eri stato mio. Ero un fascio di nervi e volevo colpirti di nuovo, ma eri così vicino a me che invece ti ho baciato, infilandoti persino la lingua in bocca. Ti ho colto di sorpresa e non hai reagito subito, ma non appena ti sei ripreso mi hai spinto via con disgusto. Sì, te lo potevo leggere in faccia, che ti facevo schifo in quel momento. Io ci ho provato a borbottare, scusa, ho detto che ero ubriaco, ma lo sapevamo tutti e due che non te la saresti bevuta. Ha ridacchiato ed è finita lì. Tutto come prima, hai detto. Ma quelli che non erano più gli stessi eravamo noi. E alla fine con quella ragazza eri serio davvero. Dopo un paio di mesi del nostro bacio a senso unico hai continuato a uscire con me, ti devo fare i complimenti per il tuo coraggio. Mi hai chiesto se per me andava bene il fatto che tu amassi lei. Avevi capito i miei sentimenti? Chi lo sa. Avrei voluto piccarti di nuovo. Hai sempre avuto la capacità di farmi sentire nervoso. Ma sapevo benissimo di non avere il diritto di dirti niente. Ti ho dato una pacca sulla spalla e mi sono congratulato con te. Ti farò da testimone, ho detto per scherzo. Ma tu hai avuto la stupida idea di prendermi sul serio e me l'hai proposto. Va bene che eravamo amici da tanto. E va bene che io ti amavo da 10 anni. Ma non potevo accettare questo. Vederti all'altare con che accogli una donna? No, dai, non ce la facevo proprio. Ti ho risposto di no e tu te la sei presa. Mi hai mandato a fanculo, ma avevi un'espressione sorniona, come se pensassi che fosse tutta scena. È stato allora che ho iniziato ad andare a letto con gli uomini. Pensavo che avessi trovato un altro e me lo fossi fatto entrare in testa, mi sarei dimenticato di te. Ma avrei dovuto capirlo subito che era un'idea stupida dal principio. Così, oltre a sfruttare e ferire le donne, ho iniziato a usare anche gli uomini. Che schifo di persona. Ma come si fa a curare un cuore malato? Non l'ho mai scoperto. Ci ho rinunciato. Non ti ho mai parlato di questa fase della mia vita. Mi spaventava quello che avresti potuto pensare di me. Il pensiero che avresti potuto allontanarti. E alla fine ho anche smesso. Non era il corpo di un uomo che mi cercavo. Il sesso facile non poteva darmi soddisfazione, che fosse con una donna o con un uomo. Ho raccolto i ciocchi del mio cuore infranto e mi sono concentrato su altre cose. Ci sono stati dei momenti in cui mi sentivo così solo e patetico che avrei voluto strisciare fino a casa tua e supplicarti, ma non l'ho mai fatto. Avevo ancora un briciolo di orgoglio nascosto chissà dove. Sono stato il testimone del tuo matrimonio alla fine e ti ho fatto anche un bel regalo, comprato con i miei risparmi da povero Bart.
Tu mi hai sorriso beffardo, perché lo sapevi dall'inizio che l'avrei fatto. Sono contento che tu sia al mio fianco, mi ha detto. Ed io ci sono stato, al tuo fianco. Ti ho ammirato del tuo abito elegante che ti stava così bene e ho fissato il tuo sorriso ebete di fronte all'altare. Ti ho guardato baciare la donna col velo e l'ho odiata anche se, povera lei, non c'entrava niente con me. Vi ho fatto gli auguri e vi ho stretto le mani. Se non ricordo male, ti ho persino baciato le guance e ho fatto il mio meglio per sembrare felice. Perché tu lo eri davvero. Sentivo la tua risata riecheggiare tra le pareti di quella chiesa e provavo un doloroso senso di perdita all'idea che non fosse più mia. Poi ho riflettuto sul fatto che non lo fosse mai stata. Nemmeno una volta. Nemmeno per un secondo. E allora mi veniva talmente tanto da piangere che sono scoppiato a ridere. Me ne sono andato, senza presentarmi al ristorante, e ho vagato per un po' senza meta per la città. Ho pensato a mio padre, che ha tradito mia madre e si è fatto una famiglia con un'altra donna, che è poco più vecchia di me. E ho pensato a mia madre che piange ancora la notte, nel letto da sola. Mia sorella si è fidanzata con un bravo ragazzo che è andato a lavorare all'estero, lasciandolo indietro e poi ci sono io. Così disperatamente preso da te, ho riso di nuovo perché mi sono reso conto che l'amore fa schifo, sotto qualsiasi punto di vista lo guardi. L'amore etero, l'amore omosessuale, l'amore tra ragazzi e l'amore tra adulti. È sempre la stessa porcheria. Ho riso così tanto che mi è venuto un mal di stomaco e allora ho preso la mia decisione. Mi sono messo a correre verso il ristorante e la prima cosa che ho visto è stata la tua espressione inquieta. «Dove eri finito?» mi hai chiesto con una voce preoccupata. Mi sono sentito felice nel vedere che mi stavi cercando e ho provato un sadico piacere nel vedere che ti preoccupavi per me. Ti ho abbracciato, dandoti delle sonore pacche sulle spalle. «Avevi paura di perdermi?» scherzai. «Ma tu mi guardavi serio, spezzandomi il cuore. Avrei voluto rassicurarti, ma non l'ho fatto». Mi piaceva l'idea che stessi male per me. La verità è che non ho intenzione di andare da nessuna parte e lo so che neanche tu vuoi che me ne vada. L'ho capito quando ti sei precipitato ad aiutarmi, il giorno del diploma. Quando mi hai riconosciuto al bar e i tuoi occhi si sono illuminati. Quando mi hai perdonato per averti baciato e non mi hai guardato in modo diverso per quello. E ancora adesso il tuo volto smarrito senza di me mi aveva dato la dimostrazione del fatto che non volevi perdermi. Ma io... cosa volevo io? In quel momento di solitudine e riflessione ho tacitamente promesso che qualsiasi cosa accadesse sarei rimasto insieme a te. Se l'amore è uno schifo, se comunque fa male, se proprio devo scegliere il mio veleno, allora scelgo te, perché dopo 10 anni intensi e pieni di vita, tutto quello che ho imparato dai miei sbagli è solo che non posso fare a meno di amarti, completamente, pazzamente, incondizionatamente.